Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche della Visione all'Ascolto per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net, dunque gli aggiornamenti di cronaca. Gravissimo incidente poco dopo le 2:30 della notte a Terenzano, frazione di Pozzolo del Friuli. Una giovane di 22 anni, residente a Pavia di Udine, che si trovava alla guida della propria auto per causa in corso di accertamento, è uscita di strada mentre stava percorrendo la strada statale in direzione Udine, schiantandosi successivamente contro un cancello di un'abitazione. Una volta estratta dai vigili del fuoco è stata presa in consegna dal personale sanitario e trasferita in ospedale a Udine, dove si trova ricoverata in prognosi riservata. E ora parliamo di 2 scosse di terremoto registrate in pochi minuti alle 11:45, magnitudo 2.4 nei pressi di Bovec, l'epicentro sul monte Spic, ipocentro a 7 km di profondità, in linea d'aria a 12 km dal confine. E poco dopo alle 12:13 con epicentro nel comune di Verzegnis, magnitudo 2.2, ipocentro a 11 km di profondità, scossa avvertita dai residenti della zona, non si segnalano in entrambi i casi danni. E adesso andiamo a vedere i numeri del Covid in Friuli, Venezia Giulia nella giornata odierna. 4.746 test e tamponi, sono state scontrate 494 positività. Nel dettaglio 2.641 tamponi molecolari, 146 nuovi contagi, 2.105 test rapidi antigenici, 348 i casi. 3 persone sono ricoverate in terapia intensiva, mentre gli altri ospedalizzati in nati reparti sono 75. Lo rende noto la Direzione Centrale Salute della Regione Friuli Venezia Giulia nel bollettino quotidiano. Nella giornata odierna si registrano 3 decessi. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash. Ulteriori notizie come sempre sul nostro sito friulitv.net. Per quanto riguarda le audio notizie ci riaggiorniamo più tardi. Grazie per la visione e l'ascolto, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Torna dopo lo stop imposto dalla pandemia la tradizionale fiera dei vini di Corno di Rosazzo. 5 giorni tutti da vivere tra degustazioni, enoturismo, la mitica e unica grigliata come una volta e tanto divertimento. Il tutto all'aria aperta, di giorno e di notte, anche in caso di pioggia. Se sei un vero adoratore di Dio Bacco, a Corno devi andare perché chi beve solo acqua ha un segreto da nascondere. Fiera dei vini a Corno di Rosazzo, ingresso libero.